Avete visto? Questa sera con i miei Paul Angels non ve le ho fatte conoscere meglio, allora inviterei sul palco con me Silvia. Io l'ho detto, l'ho conosciuta, eccola qui, l'applauso per Silvia. Però il mio sogno nel cassetto, cara Silvia, è sempre stato quello, magari con l'aiuto anche del nostro fonico, di Christian, è sempre stato quello che so di fare una passerella con una bella ragazza, anche per far ammirare questi begli abiti che da Nuoro vestono tante bellezze non solo della città di Nuoro. E allora passerella con Silvia con l'applauso del pubblico. E anche colei che con l'applauso del pubblico andrà a farvi conoscere un'altra protagonista di Voci di Maggio Giovani che si chiama Marisa. A te il compito di andarla a portare qui sul palco a fianco a noi per conoscere meglio quelle che sono anche le canzoni scritte da molti di questi ragazzi. Lei infatti è una cantautrice, si chiama Marisa Francescangeli e presenta qui in questa occasione, eccola qui. Buonasera. Buonasera. Ciao Marisa. Ciao. Come va? Bene, tu? Ah, bene, benissimo. Hai scritto tu la canzone, il testo o anche la musica? No, non l'ho scritto, me l'hanno scritta per me però. L'hanno scritta per me. Appositamente. Appositamente. Ma tu hai scelto anche... È un autore nuorese, ci tengo a dirlo, perché appunto si chiama Giampaolo Caldino, che purtroppo non può essere qua, però lo saluto perché logicamente è grazie a lui che ho la possibilità di fare questo pezzo che è molto bello. Ha avuto anche un buon riscontro anche fuori in Italia, sono andata a San Vincent in finale con questo brano, per cui sicuramente volevo presentarlo a Nuoro proprio perché gli autori sono tutti nuoresi. Marisa Francescangeli con la canzone Devi credere. Devi credere. Prego. Io con te, il mare e l'infinito cielo che si perde tra di noi, possono starci gli errori del passato. Non hai dimenticato. Tu per me hai lottato contro il tempo e contro chi ha tentato di rubarti un'altra gioia vera e la libertà. Tu devi credere alle favole, quelle che poi ti portano a me. Tu devi credere alle fantasie, l'orgoglio libera la vita tua. Tu devi credere alle favole, quelle che poi ti portano a me e che ti dicono credi alle fantasie, l'orgoglio libera la vita tua. Sì, per me è stata dura accettare questa avventura. Non è stato di certo un favore, è il mio amore. Tu devi credere
accanto per nascondere il tuo passato. Devi credere per riuscire a volare, devi credermi se vuoi dimenticare quelle storie che non sono fantasie, ma che il tempo libera. Devi credere se vuoi volare, devi credermi se vuoi dimenticare le storie che ieri ti hanno cambiato. Ti resto accanto per nascondere il tuo passato. Grazie per tutti voi. Marisa Francescangeli, grazie Marisa.